Vieni, vieni, vieni qua! Ma sta già andando a casa! Ma dove stanno? Sì, vieni qua! Soldato nemico in arrivo! Sì, vieni qua! Sì, vieni qua! Pazzo! Tendo la casetta a fianco! Oh, sta uno qua! Sta uno a undici metri! Sta un capo! Ho dato un nemico in arrivo! Ma non ce l'hai? Una è morta! Due uccisi! Da uccisi! Hai fatto? E' lei! Sai, di chi si usa lo diemo! Che cosa ci falta tutto e due? Che fai? oh oh Mario dai lo so a una a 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